E' il posto più figlio del mondo. Tu ha la sai la storia di questa villa. Papà. Siamo siete forti. Forti, sì. Uno squalo. Vaffanculo a te! Uno squalo! Cerchi di non crescere troppo altretta. Mica, per tutti essi uno squalo. Che devo fare? Vuoi diventare come tuo padre? Il fai. Tolle av nessuno. Qu seeko terra. Vaffanculo! Sì!